Come ti chiami? Vincenzo Di dove sei? Napoli Quanti anni hai? Ne ho 23, però senza barba ne ho 16 Soprannome? Biondo Ma porti gli occhiali? Sì Sei omosessuale, bisex o eterosessuale? Eterosessuale Professione? Ho tanti lavori Sei vergine? No Tre aggettivi per definirti? Dolce, coraggioso, gentile Il tuo punto debole? Le donne non mi devono toccare i capelli Altrimenti che succede? Se hai un... Se hai, si può dire Se hai un milione di euro Cosa faresti? Si può dire Tu come... Come vinci? Se vinceresti un milione di euro Cosa faresti? Comprerei una macchina No, un macchinone La casa Una bella villa per la mia famiglia Investirei Le parolacce che dici più spesso? Cusf***o Che m***o Il gioco più bello della tua vita? GTA E il giorno più bello della tua vita? Ho partecipato nel film Finalmente Escusi E quello più brutto? E... Quando danno licenziale? Quando mi sono bevuto un panto di prosecco E mi sono fatto il compleanno all'ospedale Ti hanno mai picchiato? No Cosa cambieresti del tuo corpo? Il mente Una cosa che ti piace? Fare quello che mi piace E fare bene Hai un amico scemo? Si, Tony Granato Le tre cose che guardi in una donna? La prima cosa è il lato B La seconda sono gli occhi e le labbra Quali labbra? Labbra Hai mai avuto esperienze sessuali? Si Hai mai tradito? No Sei mai stato innamorato? Si Se lei tradisce Tu perdoni? No Ti depili? Si Dove l'hai fatto la prima volta? Sulla spiaggia sotto le stelle Eubriaco Hai tatuaggi? No Però me ne vorrei fare Sei religioso? Si Ti sei mai ubriacato? Si Filmo preferito? In time E invece chi è il tuo attore preferito? Leonardo Di Caprio Vai in discoteca? Solo in estate Il tuo sogno ne è cassetto? Eh, non si può dire Convivenza o matrimonio? Sempre matrimonio Come ti chiami su Instagram? IEM Vincenzo Postiglione Ma facciamo una cosa Se tu faresti un sondaggio su Instagram E vincersi Farei un'intervista con Tony Granato? Si a vincere Certo Dovrò fare un'intervista doppia con Tony Granato Ditemi sì o no al sondaggio Fai un saluto al tuo pubblico Ciao ragazzi Ciao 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 Ciao